Un messaggio da dare ora, tatuatevelo cazzo, fate quello che vi piace, non perdete tempo perché siete voi, perché siete... è il vostro, siete voi, cioè non... Non tenete conto di quello che la gente può arrivare a dire, non tenete conto di cosa può pensare, che cazzo ne so Vi piace collezionare gomme da masticare? Fatelo, fatelo Vi piace raccogliere la cacca dei piccioni in mezzo alla strada e a tenerla negli scaff... fatelo Fatelo, è una vostra roba, è una vostra passione, portate avanti quello in cui, credete, non guardate i numeri, non guardate il tempo, non guardate le cifre